Appuntamento con la tradizione. Siamo qui a Posa Puner in occasione della 20ª edizione di Malghe Tramiane e Borgo Valbelluna. Ecco Sindaco, come si preannuncia questa 20ª edizione? Beh, diciamo il tempo per il momento non ci aiuta, ma bene direi, si auspica in una bella giornata che dovrebbe aprirsi fra poco e quindi la gente dovrebbe arrivare perché qua su insomma siamo in montagna, c'è spazio, c'è possibilità di camminare, quindi direi bene dai. Bene. Per noi è il primo evento in effetti dopo, diciamo, di questa portata dopo la chiusura del Covid, è in montagna, quindi direi è una bella opportunità, una bella sfida. Poterlo adeguare a quella che è stata la normativa ha richiesto parecchio impegno, soprattutto da parte dei volontari che organizzano, però insomma direi che ci proviamo, può andare direi. Ecco, come procede l'evento a livello organizzativo? Beh, diciamo che a livello organizzativo l'evento procede molto bene, siamo organizzati con un centro di supporto logistico da dove abbiamo il monitoraggio di tutta la manifestazione e di tutte le postazioni della manifestazione. Abbiamo un'auto medicalizzata con un medico a bordo che farà costantemente tutto il percorso e poi abbiamo tutta una serie di volontari sul percorso per il distanziamento sociale e per la sicurezza e la gestione dell'emergenza. Allora, praticamente qui per quanto riguarda un attimino questa giornata dedicata diciamo, alla visita alle Malghe nel comune di Miane e del Valbelluna, è stato fatto un percorso guidato diciamo, per quanto riguarda un'area sosta in cui c'è la colazione, un'area di passaggio dove abbiamo sia l'osteria qua della Proloco di Miane che lo Spiedo. Da quello passiamo praticamente all'area di Pianbassi dove abbiamo la Valsana con la degustazione dei formaggi. Oltre a questo poi passiamo a Salvedella Vecchia, Salvedella Nuova e arriviamo alla nostra Malga Monte praticamente dove abbiamo un punto di ristoro anche lì seguito dalla Malga. Da lì si prosegue, si arriva praticamente a Malga Canidi e con questo è il percorso di andata e ritorno, un percorso che diciamo visto nel suo totale diciamo potrebbe essere un 2 ore e mezza di cammino che poi uno può scegliersi dove arrivare, dove alloggiare, dove fermarsi magari fare una sosta. Ecco Sindaco, una giornata bellissima, che importanza ha questo evento per il comune di Borgo Valbelluna? È un'importanza molto significativa, questo è il nostro territorio, è il territorio dal quale dobbiamo ripartire per riscoprire la nostra cultura, le nostre tradizioni, per scoprire il legame vero, effettivo che c'è tra una parte della comunità bellunese e la comunità trevigiana e per scoprire quelle che sono le nostre radici. Questa è la 20ª edizione, un'edizione molto importante che purtroppo viene fatta in dimensione ridotta a causa l'emergenza sanitaria, ma comunque è un'edizione che l'amministrazione comunale di Borgo Valbelluna assieme e in sinergia con l'amministrazione comunale di Miane hanno voluto comunque fare per portare avanti questa importante tradizione e soprattutto per portare avanti questa importante sinergia che continua da tanti anni con Miane per valorizzare anche da un punto di vista turistico il nostro bellissimo comprensorio. Beh, diciamo che è una delle poche manifestazioni in zona che sono state fatte a causa del Covid. Ci siamo azzardati quest'anno, visto che siamo in montagna, c'è più la disponibilità di tenere le distanze, ci teniamo alle direttive che ci sono state date e speriamo bene. Ecco, qual è il ruolo del CAI per questa manifestazione? Beh, noi partecipiamo ormai da 5-6 anni a questa manifestazione, portiamo la nostra esperienza soprattutto di montagna e quindi come andare in montagna e insegnare ad andare in montagna. Ecco, che cosa significa per la Proloco di Combai questa manifestazione? Per noi significa una promozione del nostro territorio e del nostro paese, dei prodotti che abbiamo a Combai, i marroni di Combai GP e il Verdiso. Veniamo qui perché il posto è bello intanto e quindi facciamo promozione anche della montagna. Noi siamo parte integrante del territorio, abbiamo 2 prodotti, uno in primavera, cioè facciamo la festa del Verdiso e i marroni a ottobre. Adesso quest'anno vedremo se fare o no qualcosina per mantenere la tradizione di promozione del territorio. Questa giornata è tanto impegno perché bisogna lavorare qualche giorno prima di arrivare a questo momento, però oggi è bellissimo. Ma è la tradizione che dura ormai da 20 anni, no? Questo è il ventennale diciamo. È una sorta di gemellaggio tra le 2 province, diciamo, anche se sono in realtà 2 comuni, insomma, ecco, il Borgo Valbelluna e il comune di Miane. Ecco, anche l'associazione Due Laghi che ruolo gioca in questa iniziativa?
Ma sicuramente un ruolo abbastanza importante per noi, anche perché noi stiamo collaborando con tutta quanta l'organizzazione per la buona riuscita della manifestazione. Noi facciamo bus navetta, quindi trasporto persone sul territorio che si sviluppa per circa 9 km, quindi una bella dorsale che noi percorriamo con i nostri fuoristrada a servizio appunto di tutta la gente che partecipa. Ecco, qual è l'importanza di questi eventi per valorizzare i prodotti tipici? Ma questo è un evento importante soprattutto per quel che riguarda le aziende vitivinicole del Borgo Valbelluna. Noi in Borgo Valbelluna la viticoltura è partita praticamente nel 2015, qui noi oggi abbiamo 3 produttori di vini, di cui uno il sottoscritto, e questo è un modo sicuramente per far conoscere a tutte le persone del borgo che frequenteranno la giornata, ma anche tutti quelli della parte trevigiana che passano di qua, i nostri prodotti vitivinicoli, e quindi fa capire che anche in provincia di Belluno si possono fare vini di qualità.